Le mie giornate sono piene, tranquille, e si allungano come niente in nottate serene. Il cielo è sempre chiaro in questo posto, ha una luminosità persino ammiccante, le stelle sono vicinissime, l'aria è profumata, è tremenda complice un amante inafferrabile di questo mare, che da sempre insegue sempre se stesso. Potrebbe essere uno squasso d'aria, che manda segnali dalla chiesa greca, dove diremo la vita, il caso, giri e rigiri sulla stessa ruota. Potrebbe essere lo sbiandore di un posto di guardia, l'immagine paglierina di un primo pomeriggio, la città che si sfarina, o il tempo perso.